Musica Ed ecco la Coppa delle grandi orecchie che entra ma entrano soprattutto i giocatori Cinquantesima finale della storia della Champions League e della Coppa dei Campioni C'è Sam, parte qui lo basso, al volo a Rete, Rete il Milan è in vantaggio, Maldini Stravo in aria, c'è Ceco, al centro, il tiro, Rete, Rete il raddoppio dietro a Crespo E allora si libera di Cernod, straordinario cagà in pescare ma Crespo, Crespo, il tiro, Rete, Rete, Rete Il tazzo per il Milan, c'è una squadra sola in campo Guarda che gli inglesi non si danno mai per vinci C'è il gol che insiste, posizione di tiro, e c'è il gol! Ai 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 C'è segnato Hamon! Di Scalabio, parte Schabbi, dita! E c'è il gol! E il pareggio della Liverpool ancora a Schabbi Alonso Incredibile, i giocatori del Milan sono lasciati, sono lasciati infilzare dai giocatori del Liverpool nel ripalo della parata di Dita Scenchenko per tenere in partita il Milan Guarda l'arbitro Sguardo teso Parte Sheva Tiro E Duda che para! E' finita! Il Liverpool è campione d'Europa Il Liverpool è campione d'Europa per la quinta volta nella sua storia Dopo una partita incredibile Dopo una rimonta impensabile Da 3 a 0 a 3 a 3 Vince E il calcio di rigore contro il Milan Sovvertendo ogni pronostica Sovvertendo Scenchi Il Liverpool di Vene Lo so che vi faccio Ma e l'altro Di passaggio No Più L'altro